Cristoforo Colombo nacque nel 1451 a Genova. Si trasferì in Portogallo nel 1479, dove sposò Filipa Moniz Perestrello e da cui ebbe un figlio, Diego. Dopo la morte prematura di Filipa, Colombo ebbe un altro figlio, Fernando, con Beatriz Enriquez de Arana, con la quale però non si sposò mai. Colombo è meglio conosciuto per il suo tentativo di trovare una rotta occidentale verso l'Asia, che lo portò invece a scoprire il Nuovo Mondo nel 1492. Durante il suo governo nelle Americhe, Colombo fu accusato di cattiva gestione, crudeltà e tirannia, tanto che fu arrestato nel 1500 e riportato in Spagna in catene. Colombo morì il 20 maggio 1506 a Valladolid, in Spagna. La sua morte fu anonima e non ricevette onori.